Amici bellini di mercato, scaldiamo la voce perché la bevi faccio un po' vedere. d'acqua, bevi. No, tutto a posto. No, tutto a posto. Mazzocchi, mi è entrato un Mazzocchi perché uno aspettava più ufficialità, insomma, la chiusura di Summer's, invece su Mazzocchi c'è stata un'accelerata importante. Cominciamo. Allora, diamo il benvenuto a Super Mickey 1994 e diamo praticamente già il benvenuto a Mazzocchi, perché lo dicono quando le voci si fanno insistite, ecco, bisogna considerarlo praticamente fatto. Lasciamo il like per l'arrivo di Mazzocchi. Al di là di quelle che sono le caratteristiche tecniche, adesso ne parliamo un pochino, però io ho fatto il punto della situazione. Anche è una cosa che stanno sottovalutando tutti, ci sono diffidati oltre che infortunati e indisponibili, e quindi andiamo a vederla subito questa cosa con un Abrabam tattico. Mentre voi lasciate il like, leggiamo, perché Di Marzio ci dice anche un pochino le cifre dell'affare. Io ringrazio il mio Francesco Perrone che mi tiene sul pezzo dagli amici abbonati, e si parla di 3 milioni circa, vedete, affare da 3 milioni di euro alla Salernitana, giocatore del contratto di 3 anni più 1, 3 anni e mezzo più 1, che arrivando a metà stagione. Fissate domani le visite mediche, poi primo allenamento a Castelvolturno, e deve arrivare in fretta per la questione che vi stavo dicendo. Se poi andiamo a leggere i commenti, il primo è: vai, non ti rimpiangeremo. Potrebbe anche essere una reazione di un tifoso deluso, di un tifoso che magari, sai, soffre il passaggio dalla Salernitana al Napoli, ci sta come discorso. Mentre un altro dice: perdiamo per 3 milioni un giocatore fondamentale per la nostra squadra. Caro presidente, mi auguro che con la sua cessione, insieme a quella di DA, altri 20 milioni ti permetta di acquistare almeno 3-4 giocatori di livello, altri 3-4 in prestito, speriamo bene. Insomma, Mazzocchi dovrebbe arrivare e dovrebbe sbloccare la partenza di Zanoli in direzione Genoa. Si è continuato a parlare tanto di Dragusin, ma Dragusin se entra nell'orbita della Premier non ci devi pensare assolutamente più. E quindi la situazione che mi premeva farvi vedere, con un'analisi tattica ci spostiamo, è questa qua. Io facevo un po' di riflessioni in generale, non solo di mercato. Siamo al 2 gennaio, mancano 5 giorni a Torino-Napoli, una partita che devi vincere per forza. Non c'è ma ci può stare la sconfitta no, devi vincere per forza. Abbiamo Meret infortunato, infortunatissimo, l'infortunio lungo per Meret, ed è un peccato. Sapete perché? Perché stava cominciando a performare, stava cominciando a prendere un po' di fiducia, oltre alla parata del rigore, insomma, importantissima per un portiere, ma stava cominciando a fare quelle 2 o 3 parate importanti che danno fiducia a lui e anche al reparto, e purtroppo si ferma. Poi per fortuna sappiamo che Gollini ha recuperato, che ha lavorato in gruppo oggi, quindi i Gollini continui a difendere la porta. Comunque Meret infortunio lungo, Nathan infortunio lungo, Olivera infortunio lungo, dopodiché Anghissà e Osimhen che volano verso l'Africa. Poi in giallo io ho segnato quelli che sono diffidati, quindi abbiamo diffidato Mario Rui, sapete, il fumantino, quindi speriamo che mantenga la calma, nervi saldi. Perché? Perché poi non hai né Olivera né Nathan. Ecco perché l'arrivo di Mazzocchi è importante, e probabilmente ha fatto bene il Napoli a spingere sull'acceleratore. Deve arrivare il più presto possibile, anche prima di Summer's, che poi insieme a Mario Rui c'è diffidato anche Di Lorenzo, e quindi praticamente i 2 terzini che hai disponibili non ci sono. Mazzocchi, essendo uno che può giocare anche a sinistra, si adatta, e quindi bene così. Caiuste, altra diffida pesante, visto che Anghissà non ce l'hai e non hai nemmeno più Elmas, quindi attenzione al centrocampo. Kvar è diffidato e non risulta nelle liste in generale, ma noi sappiamo che anche Osimhen è arrivato a 4 cartellini gialli, quindi quando tornerà, ma poi ci pensiamo. Poi in partenza Zanoli, punto interrogativo per quanto riguarda Ostigard, perché se ne parlava, ma io non credo che te ne puoi privare in questo momento, anche perché magari era un'idea sballata di Garcia, però un Ostigard che puoi mettere in certe partite anche a centrocampo nelle fasi finali di una gara, secondo me ti può tornare molto utile, visto che non sappiamo la situazione di Demme ovviamente anche lui da considerare in partenza, ma chi se lo compra con quell'ingaggio. Gaetano,
che non è da considerare in partenza, ma se lo utilizzi con il contagocce non ha tanto senso avere. È meglio avere un giocatore magari più pronto, fresco, non lo so. Idem per quanto riguarda Zerbin e Politano, perché per quanto riguarda Politano si rincorrono queste notizie di questo interessamento dall'Arabia Saudita, il che per un giocatore che anche lui va in scadenza nel 2025 tu ci ragioni, se arriva un ingaggio importante anche a lui. Certo, significherebbe privarsi del giocatore che probabilmente stava giocando meglio nel Napoli nel complesso di tutto quest'inizio di stagione, era quello che probabilmente rispetto all'anno scorso stava performando di più e meglio, e stava segnando, stava facendo prestazioni, assist, e quindi perdere Politano significa che ritorniamo al discorso mio di ieri, dobbiamo prendere anche un esterno d'attacco, a meno che non ci vuoi mettere Mazzocchi anche lì. Poi il discorso Zielinski, io ho messo il sorrisino con la lacrimuccia, nel senso che sta lì, sicuramente verrà chiamato in causa, è ancora da considerare titolare inamovibile, però sta in una fase, al di là di quelli che possono essere i discorsi di c'ha la testa a Milano, il contratto eccetera, c'è una fase non brillante della stagione di Zielinski. Idem per quanto riguarda Simeone, potrebbe essere uno degli scontenti che vuole partire, ma spero proprio che non si faccia questo errore. In arrivo, con l'aeroplano che arriva, Samardžić io lo considero praticamente fatto, perché sennò mi sento preso in giro da quella grafica del Napoli. Mazzocchi, poi si è parlato di Lukic e si è parlato di Vitic. Di Vitic già vi ho detto in qualche video precedente più o meno le caratteristiche, ho guardato highlights brevemente. Il problema è che Samardžić e Vitic sono due giocatori molto giovani. Se il Napoli è vero che stava cercando anche Dragusin, mi sembrano tutte operazioni di giocatori giovanissimi a cui magari fai un contratto lungo e già stai impostando per il futuro. È chiaro, servirebbero giocatori pronti adesso, perché se prendi un Vitic che è forte di testa, che però anche Ostigard è forte di testa, voglio dire, poi tutta una serie di discorsi di personalità le dobbiamo approfondire quando li vediamo con la nostra maglia addosso, però è un'operazione alla Nathan, non è un'operazione di un giocatore che già è pronto all'uso, già ha un'abitudine al campionato italiano, è un rischio importante. Quindi il Napoli deve assolutamente accelerare. Capisco l'accelerata per Mazzocchi, che andiamo a vedere, a me mi sfizia questo fatto dei numeri. Alla Salernitana indossava il 30, numero disponibile nel Napoli, quindi se vuole continuare a mettere il 3 con il 30 potrebbe andare, però al Venezia e anche al Perugia e anche al Parma indossava il 7, poi ha indossato l'11, il 16, il 18, il 19, il 20, il 6, il 7 ci piace assai. Perché? Perché è un giocatore di fascia a cui piace anche offendere, e vediamo qui insomma le sue caratteristiche principali. 1995, 28 anni, ne fa 29 quest'anno a luglio, quindi questo è un giocatore sicuramente che all'età non ha parliamoci chiaro, quando si parla di esperienza si parla che hai giocato nella tua nazionale, che hai fatto delle partite di coppa, insomma l'esperienza va valutata, però è un giocatore che ti può tornare utile, anche perché deve essere uno che accetta la panchina, e potrebbero essere panchine lunghe se non si mette a sedere ogni tanto anche Di Lorenzo. 1,83, una discreta fisicità, come vedete nel prospetto qui, terzino destro di base, ma può giocare tutta fascia anche a sinistra e anche un po' più avanti, quindi anche in una difesa a 5 potrebbe essere un ottimo quinto. Il valore è quello che è, insomma, non è che stai pigliando Alexander-Arnold onestamente, però è sicuramente insomma un'accelerata importante per chiudere in fretta. I giocatori vanno inseriti, questo è quello che chiediamo al Napoli. Poi non stiamo prendendo un top player, non cambia gli equilibri di una stagione onestamente, però magari non lo so, con un po' più di esperienza un allenatore come Mazzarri magari si fida di più di un ragazzo che ha un po' più anni di campi anche di terreno, insomma di esperienza, magari porta quella foga e quella cosa, mentre un giocatore come Zanoli magari Mazzarri lo vede di meno e quindi lo utilizzerebbe ancora di meno anche
nei confronti di un Di Lorenzo non in gran forma. Guarda com'è bello Twitter che ci propone, questa chi è? Lady Mad ci propone una bella foto di Mazzocchi che entra al posto di Di Lorenzo in quella parentesi nella nazionale. Insomma, è una storia sicuramente bella per il ragazzo. Ora, al di là di quello che può dare al Napoli, arrivare nella squadra della società, io poi vi dico una cosa, è molto intonato, poi possa piacere o meno le canzoni che stanno girando, insomma, e lui gira molto molto neomelodiche, però è intonato, c'è una bella voce e sicuramente è apprezzabile. Per me, che devo ancora fare il video breve da mandare agli ultra perché Gonfia per noi segna la rete, quella là di Don Raffaele non è un grande stimolo. Magari lo stesso Mazzocchi prima delle partite va sotto la curva e dice dà un pochino di spinta lui agli ultra, che poi la devono ridare a tutta la squadra. Insomma ragazzi, questo è quanto per ora, e ci terremo ovviamente aggiornati per le ultime cose di mercato. I nomi devono essere plausibili e vi dovete rendere conto di come si muove il Napoli, noi unendo i puntini. Se ci sono dei giocatori che hanno un futuro davanti, come un Samardžić che ha 21 anni, il Napoli li può spendere un 20-25, insomma dare anche un ingaggio al ragazzo di 2 e mezzo, il Napoli lo può fare, e soprattutto quando c'è la possibilità poi di rivenderli in futuro, che non perdono valore. Per quanto riguarda un giocatore di 27-28 anni, il Napoli sta spendendo, rendiamoci conto, ne spende 3 di milioni. Quindi rispetto al tesoretto che ha, capiamo quando ci arrivano notizie di mercato, rumor di mercato, li analizziamo bene, vediamo come si comporta il Napoli e ragioniamo di conseguenza. Sarebbe anche assurdo, però vi ripeto, perché se tu fai delle operazioni molto importanti, cioè di potenziali titolari, e li paghi anche tanto di giocatori fatti e finiti, vuol dire che hai già un mezzo accordo, o almeno hai un sì da parte di un'idea di un allenatore. Poi potresti avere più di un'idea, però per il futuro, perché non puoi comprare giocatori che poi non ti convincono e non convincono il prossimo allenatore. Quindi per ora un Samardžić è un giocatore ovviamente universale, perché ha talento. Poi lo devi mettere ovviamente in condizione di esprimere il suo talento senza fargli fare rincorsi all'indietro, perché altrimenti diventa inutile, diventa assolutamente inutile. Quello che veramente mi aspetto è, capisco che però il Napoli deve dare priorità in questo momento alle entrate e alle uscite. Sarebbe importantissimo, la cosa più importante, lo ripeto, nel momento in cui arrivano nuovi giocatori, non mortificare Kvara, non fargli venire il dubbio di non essere apprezzato abbastanza, perché se arriva uno che ha più o meno la sua stessa età o addirittura qualche mese di meno e viene a prendere più soldi rispetto a Kvara, che ti ha fatto vincere uno scudetto con il suo impatto l'anno scorso, è una mortificazione che il ragazzo non merita. Quindi appena finiscono poi tutte le... Kvara capirà, non c'è la fretta di prendere, è un gesto che devi assolutamente fare per mettere il ragazzo in serenità proprio mentale. Appena si fanno tutte le operazioni in entrata e in uscita, appena si chiude il mercato, mi dovete regalare un rinnovo a Kvisha. È proprio doveroso, e secondo me ha una spinta anche a tutti gli altri. Dici, se tu fai bene in questa squadra, c'è un ritorno, un gesto di ritorno da parte della società, perché chi ha fatto meglio di qui? Ci ha fatto Osimhen. Quindi se invece gira la voce che tu puoi stare anche qua tanti anni come Zielinski, e poi invece il rinnovo che ti fanno è al ribasso e l'obiettivo è semplicemente quello di abbassare i costi, di abbassare gli ingaggi, diventa difficile poi arrivare a giocatori più importanti di Mazzocchi per sistemare la stagione o per impostare la prossima. Quindi dare segnali, ecco, mi piace il segnale di Samardžić, se riesci a prenderlo e a soffiarlo a 2 squadre interessate come Inter e Juventus, devi dare il segnale anche agli altri, che poi quando fai bene, quando ti meriti un aumento di stipendio, dell'ingaggio, ti arriva, altrimenti qualcuno arriverà, perché per Mazzocchi è un sogno, no? Per Mazzocchi è un sogno arrivare a Napoli, verrebbe anche a piedi, anche gratis probabilmente. Per qualcuno può essere uno step ulteriore di crescita, poi
per puntare ad altre squadre più importanti. Poi ci sono dei giocatori che probabilmente nel dubbio magari scelgono altri lidi e sarebbe un peccato. Da New York, Valerio Fluido è tutto, ci teniamo in contatto, lasciate i like finali perché sarà un gennaio bello caldo, quindi iscrivetevi al canale, saremo sempre sul pezzo per capire tutte le situazioni e tutte le novità. Un Mazzocchi non serve nemmeno fare un'analisi tattica, più che altro lo conoscono tutti, bene o male si sa. Se arrivano dei giocatori un pochino più particolari facciamo un'analisi più approfondita, non vi preoccupate.